è deciso eh gas nooo no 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 e noi mi fai... no dai farmi fare un niente guardami che sento in giro farmi fare questa figura quando sei cantato là un uomo di fare il sandro non lo ricordo di alcune altre è uguale, tocchi davanti e salti fuori e poi saltino dietro, basta dov'è? e se mi stai? via! no, vabbè, cazzo ma non gli dai gas proprio non gli dai proprio niente